È impossibile non notarlo subito sul pendio consacrato di Sant'Andrea a Vittorio Veneto. Con quel simbolo di infinito sulla sommità, la sfera che sormonta una X, gli altari dedicati alla Madonna di Lourdes e a Sant'Antonio da Padova, questo mausoleo sepolcrale riassume tra simboli e scritti una storia formidabile. È quella di Ettore Fender, triestino di nascita ma vittoriese d'adozione. Ingegnere polifunzionale, nato nel 1862, quando le tre Venezie erano ancora degli Asburgo, girò l'Italia in lungo e in largo, lasciando la sua firma nelle più disparate realizzazioni. Lavorò per la Marina Italiana in Sardegna, progettò la ferrovia Bosa-Tirso, progettò anche la sistemazione del sito garibaldino di Caprera. Centrali elettriche e ferrovie, ma anche progettazione urbanistica di Vienna, portano la firma di Ettore Fender, che divenne ricco al punto di comprarsi un pezzo di bel paese. Nel 1906 acquistò da 62 proprietari la riviera dei Faraglioni a Capri, che poi dovette vendere per monetizzare, aveva bisogno di soldi. Ma Ettore Fender va ricordato per essere stato di fatto un precursore dell'energia nucleare. Nel 1912 proseguì e incrementò i suoi studi sulla radioattività, contribuendo a fondare l'Istituto Statale di Radioattività Italiano, dove collaborò e conobbe Enrico Fermi. Una storia unica che ha lasciato tante importanti tracce del suo passaggio, alcune estetiche come per i quartieri viennesi, altre tremende come l'atomica, altre ancora curiose e soprattutto popolari come l'invenzione pensata a 14 anni per la quale è conosciuto in tutto il mondo. Durante il Carnevale di Trieste del 1876 era a corto di soldi Fender e inventò, tagliuzzando carta colorata, questi coriandoli che dovevano sostituire i confetti oppure le palline di ovatta che venivano lanciate durante questo periodo festivo. Il giovane Fender per quel gesto venne multato, ma la sua idea arrivò sull'onda della Belle Époque pochi anni dopo, addirittura in Francia. Durante una festa al Casino di Parigi. L'anno successivo la conferma venne durante il corteo carnevalesco di Nizza e poi nel 1895 addirittura sempre a Parigi fu dedicata una canzonetta a questi coriandoli.